Ciao ragazzi, qua Patodà, bentornati in un nuovissimo video su Wrestling Live. Oggi siamo qua perché, signori, andremo a fare l'ennesimo episodio dell'unboxing del WWE Merchandise. Ma prima, sigla. Eccoci ragazzi, prima di partire con l'unboxing ho un paio di news da dirvi. Allora, la prima è che ho acquistato queste due magliette al Wrestling Planet di Milano, in Viale Pontina 11. Raga, vi consiglio di comprare perché queste magliette le ho pagate pochissimo, ne rimangono ancora un po' in super sconto. Pensate, una maglietta in genere della WWE costa 35 euro, io queste le ho pagate 10 l'una. È ovvio che poi bisogna trovare le proprie taglie perché appunto sono in super sconto e ci sono taglie e pezzi limitati, ecco. Poi un'altra cosa sempre riguardante Wrestling Planet, Wrestling Italiano, volevo dirvi che il 29 luglio sarò presente all'evento Party with Sun dell'FCW, appunto, a cui parteciperà anche la compagnia italiana della Rising Sun. Appunto sarà l'evento in piazza Marconi, io sarò presente e forse ci sarà anche Francesco Zerini, molto probabilmente, dato che è il general manager dell'FCW, e ovviamente ci sarà anche Curto per ora, poi vediamo perché lui adesso ha ricominciato a lavorare. Comunque l'ingresso, non so se l'ho già detto, è ore 20 e l'inizio dello show è alle 20:30. Un'altra cosa che vi volevo dire, io sto registrando questo video la domenica di Great Balls of Fire, prima della live, appunto, sono le 6 e attualmente il terzo episodio della T-shirt review ha un pareggio, raga, incredibilmente ha un pareggio col 42% per la maglia del New Day e 42% per la maglia di Sasha. Nel caso in cui mercoledì sono ancora in pareggio, le andrò a recensire tutte e due, quindi non vi preoccupate. Poi volevo dirvi che questa settimana uscirà una nuovissima serie che, raga, sarà veramente spettacolare. Sarò il primo a portarla di sempre, proprio non ci ha pensato mai nessuno, e meno male che non ho detto l'idea perché sennò me la potevano rubare, dato che alcuni mi hanno già rubato delle serie. Poi siamo quasi agli 80 iscritti, raga, e ho in mente di fare uscire uno speciale che abbiamo registrato ad aprile, che era per i 30 iscritti, che però non ho mai editato né niente, ed è, diciamo, una challenge, raga, una cancrata assurda, però raga, è uscita veramente veramente molto divertente. Vi dirò che ci metterò un botto editarla perché sono 40 minuti di video, e in cui, allora, vi dico già gli ospiti che saranno mia cugina, cioè Ambrogio, e Curto, e raga, c'è da spaccarsi dalle risate. Quindi niente, per le news ci siamo, ovviamente sulla list of path c'erano le news, sempre più broken. Poi passiamo alle magliette. Sono due magliette, raga, le ho pagate 10 euro l'una. Cioè, la prima maglietta è la maglietta della Wyatt Family. Le ho prese per il disegno, non per qualche particolare motivo. Questa è anche abbastanza recente, sarà di 1 o 2 anni fa. Eccolo qua. Sia davanti che retro è stupendo, raga, veramente. E raga, adesso io ho appena visto sta maglia, è troppo bella, è ignorantissima, ma è troppo bella. Questa è una L. Signori, Jericho wannabe con l'ape sotto è qualcosa di impressionante, ma il dietro è ancora più ignorante. C'è l'anti insetti, anti ape, così, con sopra con sopra Jericho. Vediamo cosa c'è scritto. Rated number 1 in wannabe Buzzkill, the original Jericho, read the ring of unwanted pests. Raga, sta maglietta è oro veramente. E niente, raga, ho comprato solo queste due cose l'altro giorno quando sono andato da TG. Comunque,
Per questo video è tutto, io vi ringrazio per averlo guardato, vi ricordo di passare dal canale del Broken Club. Noi ci vediamo in un nuovissimo video, in un prossimo video. Bella raga.